Fratelli e sorelle, carissimi, adoriamo l'eterno disegno del Padre che nel mistero della croce ci ha dato il sacramento della sua misericordia. Guardando la croce vediamo il memoriale dell'amore di Cristo per la Chiesa sua sposa. Cristo, salutando la croce, facciamo memoria di Cristo che mediante il suo sangue ha abbattuto il muro di divisione di tutte le genti, ha fatto l'unico popolo di Dio. Adorando la croce prendiamo coscienza di proclamarci e di essere discepoli di Cristo, per seguirne generosamente le ordini, carichi della nostra croce quotidiana. Impegniamoci dunque con tutta l'anima a partecipare a questa celebrazione, perché il mistero della croce riveli a noi la sua luce radiosa e ci comunichi la sua forza redentrice. Padre di misericordia, il tuo figlio prima di passare da questo mondo a te, appeso al legno della croce, nel suo sangue ha riconciliato l'umana famiglia. Volgi lo sguardo ai tuoi fedeli che hanno eretto questo segno di salvezza. Fa che ne attingano la forza per portare ogni giorno la loro croce e camminando sulle vie del Vangelo raggiungano felicemente la meta eterna. Per Cristo nostro Signore. Preghiamo. Ti benediciamo, Signore Padre Santo, perché nella ricchezza del tuo amore, dall'albero che aveva portato all'uomo morte e rovina, hai fatto scaturire la medicina di salvezza e di vita. Il Signore Gesù, sacerdote, maestro e re, venuta all'ora della sua Pasqua, salì volontariamente su quel legno e ne fece l'altare del sacrificio, la cattedra di verità, il trono della sua gloria. Innalzato da terra trionfò sull'antico avversario e avvolto nella porpora del suo sangue, con amore misericordioso attirò tutti a sé. Aperte le braccia sulla croce offrì a te, o Padre, il sacrificio della vita e infuse la sua forza redentrice nei sacramenti della nuova alleanza. Morendo rivelò ai discepoli il senso misterioso di quella sua parola. Il chicco di grano che muore nei solchi della terra produce una messe abbondante. Ora ti preghiamo, Dio onnipotente, fa che i tuoi figli, adorando la croce del Redentore, attingano i frutti della salvezza che egli ha meritato con la sua passione. Su questo legno glorioso inchiodino i propri peccati, infrangano la loro superbia, guariscano l'infermità della condizione umana, traggano conforto nella prova, sicurezza nel pericolo e, forti della sua protezione, percorrano incolumi le strade del mondo fino a quando tuo Padre li accoglierai nella tua casa. Per Cristo nostro Signore. Amen. E la benedizione di Dio onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen. Gesù mio crocifisso, ecco il misero tuo servo ai tuoi piedi. Mi pento per tanta infedeltà e rinnovo il proposito di amarti. Nelle piaghe del tuo cuore benedetto metto il mio cuore pieno di debolezze. Perdona tutti i suoi peccati e infiammalo del tuo santo amore. Nelle piaghe delle tue mani metto le mie mani. Purifica anch'esse per tanto male che possono aver fatto e rendile pure al tuo santo servizio. Nelle piaghe dei tuoi piedi metto i miei piedi. Purifica anch'essi col tuo preziosissimo sangue e perdona i passi che possono averti offeso. Rendi, buon Gesù, tutto il mio essere una cosa sola con te. Fa che io ti sia fedele servo sulla terra e poi lascia che il tuo servo venga a goderti in cielo. Amen.